Ma guarda che succede E non la faccio, mi sembra tipo Quattro di cucciana Hai visto il cucciolo la, in alto? Hai detto vuoto? Si Ma come si sta? Hai visto il cucciolino la, in alto? Oddio! Che giusto! Guarda che muorevi dalla mamma Ma che voglio fare? Che è il dici Ma mamma ci si sa che cazzo mi si sta mangiando Vieni, dici Vieni, dici Vieni, si vuole coccolare con la mamma Questa è la papà Guarda la Lilia, non fa il cazzo No, ho proprio gli spetti Guarda il bambino Ma la sono i miei cappiccioli libri E facciamoci, dici Il cazzo Non fa il burlonci, non ha più di qua Edo